Musica Bene mulioni e ben ritrovati in questo nuovo episodio su Need for Speed Eccoci qua, guardiamo le mappe, allora per il momento vedo solo Dex, quindi andiamo da lui e via Che rifilino Benone, arrivati Teppareva, devo seguire Cioè mi tocca fare così ogni volta quel joystick perché sennò di becco se acelerò tutto il tempo Ci siamo, vinci e quel kit di sospensioni è tuo Bella questa pista eh, a parte sto solo che mi rompe le palle Ma io che roba Baffa un culo un poco Ah, ce la posso fare Yes È che sono andato tranquillo perché ho detto, boh, ce l'ha barricata almeno Così mi schianto, ma non cado giù Cioè gli ho dato un distacco incredibile già Bellissimo Ritorniamo da Dex Ehi, sono Dex Hai presente il grande incrocio a Edgewood Valley, vicino al centro commerciale Vediamoci lì, va bene Arrivo, arrivo, bambolo Helicotterino, eccolo qua Arrivati Ehi, ce l'hai spazza Certo, che succede? Il messaggio è urgente Abbiamo ospiti Ho pensato che fosse tempo di vedere come te la capi Io non volevo stare a guardare da Bordogano Ah, sì Due Rivera al prezzo di uno Di cosa aspettiamo? Idemo Sono un po' arrugginito, quindi albeveci piano con me, ok? Stranzane Volete il gioco d'oro, allora? Uh, che figo sto salto Il massimo è 375 5, 7 Ripetiamo l'esperienza E stavolta con in palio un incredibile oggetto da collezionismo Oh no, intendi dire quello che penso? Altre tre gare Chi vince prende tutto Ci sto Aspetta Cosa pensi che voglio dire? Che cos'è? Dex? Lucas? E dai? Correte contro di me e lo scoprirete Ok, sono tutti qui Ti presento Il mio tesoro Una Nissan Skyline GTR Che fighissimo Che fighissimo Assolutamente io le voglio di più Che cazzo? Wow, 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 wow Io poi non capivo che cazzo di strada dovevo fare Ho vinto Dai, devo vincere ancora due garette Dopo mi dai la skyline Che bello Che cazzo di tiro l'ho fatto Incredibile Dai, oh, wow, wow Ai, ai, ai Che bombetta sto posto Ecco il primo Ciao vecchio Vinta, vinta Ultima vittoria Finalmente Concentrazione Dai Se dovessi mai scegliere tra te la skyline Vincerebbe la skyline tutta la vita Vero? Comprensibile Sì, ma frena, ma frena Oh, non mi pensi Mi ha mai il freno Dai, cazzo Incredibile Ah, qua c'è casa mia La skyline è mia, signori Andiamo assolutamente a casa Che così vediamo sta skyline Che figata Uh Che bella Modifichiamole un po', dai Buono, ho finito di potenziarla Direi di andarla a provare Che figata Non va per niente male Perfetto Ben bom, muloni Questo video finisce qui Fatemi sapere se anche a voi piace la Nissan Skyline Mi raccomando Lasciate un bel like Iscrivetevi al canale E noi ci rivediamo in un prossimo video